buongiorno sicuramente di domenica mattina chi è che non si chiede come mai si dice che i nobili hanno il sangue blu bene lo volete sapere di sapere che prima i contadini guerrieri erano tutti abbronzati sicuramente i contadini non perché andavano al mare a a a tirrenia a prendere il sole ma perché lavoravano la terra tutti i giorni sotto il sole i nobili invece cosa facevano per loro era un disonore avere la pelle abbronzata addirittura si mettevano i guanti si coprivano e voi vi domanderete cosa ci incastra l'abbronzatura con i nobili il sangue blu ci incastra e come fatto che i nobili avessero il sangue blu dipendeva dal fatto che visto che erano bianchissimi sotto gli si vedeva le vene le vene bluastre e ecco perché il popolo pensava e diceva i nobili hanno il sangue blu e ma gatta se guardo bene ce l'ho blu anch'io amore c'ho il sangue blu anch'io